E allora innanzitutto grazie anche per la cortesia e perdonateci per il ritardo, ma è stata una mattina impegnativa, insomma abbiamo iniziato questa mattina presto con le attività, sono qui accompagnato dall'assessore Lanzarin, alla mia destra assessore alla sanità, alla salute, e l'assessore Bottaccini alla mia sinistra che è l'assessore alla protezione civile. Abbiamo avuto questa mattina la videoconferenza con la Protezione Civile Nazionale, come al solito, come tutte le mattine. Abbiamo fatto una videoconferenza importante con tutti i direttori generali, quindi con la Sanità del Veneto, la presenza ovviamente anche degli assessori anche del dottor Mantoan e di tutta la squadra della sanità e ovviamente della Protezione Civile è presente l'ingegner Soppelsa. Poi abbiamo fatto altre videoconferenze, ho parlato anche stamattina con i ministri sia Speranza che con il ministro Boccia e vi dico quali sono le risultanze e i ragionamenti che vogliamo fare oggi. Oggi siamo davanti a 2172 positivi, abbiamo 2172 veneti che noi abbiamo intercettato con la nostra politica dei tamponi. Ricoverati ne abbiamo 426, sono persone che hanno bisogno di cure per guarire. In terapia intensiva 129, dimessi 120 e purtroppo decessi, persone che hanno perso la vita con questa tragedia, con questa emergenza, sono 63. Allora, primo appello, i veneti devono continuare a stringere i denti e a restare in casa. Personalmente penso che le misure restrittive siano la direzione giusta, perché misure restrittive applicate alla nostra politica sanitaria dei tamponi con l'isolamento fiduciario ci portano nella direzione giusta. È un sacrificio, mi rendo conto che è un grande sacrificio, ma se abbassiamo la guardia adesso finisce che qualcuno perde la vita. Quindi tutti noi abbiamo la responsabilità della salute anche del vicino di casa, del parente, del figlio, del genitore, del nipote, quindi restiamo a casa per quanto possibile. Vi annuncio già che abbiamo dato mandato a tutte le SPISAL del Veneto di iniziare da domani mattina un controllo, diciamo collaborativo ma a tappeto di tutte le aziende, partendo dalle aziende più strutturate, rispetto all'utilizzo dei dispositivi e della messa in sicurezza dei lavoratori. Ho chiesto che non si faccia sconti a nessuno, non è uno stato di polizia, però è pur vero che prima viene la salute dei nostri lavoratori. Molti cittadini ci scrivono, vorrei rispiegare al mondo intero che le scuole, la chiusura delle scuole, la chiusura delle aziende non è competenza della Regione. Vi evito la domanda, vi dico qual è la mia posizione, che si può lavorare in azienda solo se la messa in sicurezza è totale, altrimenti viene prima meno la sicurezza sanitaria del lavoratore e poi quella di tutta una comunità. Quindi l'assenza di misure garantisce la presenza di un contagio che cresce, la presenza di misure mette in sicurezza tutti. Detto questo vi dico che il nostro modello, anzi i modelli matematici che abbiamo e che sono stati elaborati dal settore sanità, dagli esperti di statistica, ci dicono molte cose che stiamo seguendo in questi giorni. Ci dicono comunque che dobbiamo ancora insistere nell'isolamento, ci dicono che comunque dobbiamo ancora chiedere ai veneti di stare a casa, e penso che i veneti lo hanno dimostrato in queste ore con un grande senso di responsabilità, di solidarietà e di coerenza, perché questa battaglia, come dico sempre io, non la si vince solo con l'ospedale. La prima cura al coronavirus è il cittadino, siamo noi veneti. I modelli ci danno delle proiezioni che sono preoccupanti, i modelli ci danno delle proiezioni che rischiano di mandarci in crash, cioè in totale emergenza. Bisogna governarli con il saper restare a casa e rispettare tutte le regole che sono quelle delle distanze, che sono quelle
dell'evitare luoghi affollati, ma ormai occasioni di luoghi affollati non ce ne sono più, ma anche quelli di organizzare la cena di condominio, la tombola, o venite a vedere la televisione da me visto che c'è il coprifuoco. Non funziona così. Ma sono quelle anche della prudenza, sono anche quelle di misure che abbiamo deciso di adottare questa mattina in unità di crisi, che sono assolutamente misure prudenziali, precauzionali, che si aggiungono a quelle adottate nei giorni scorsi, che sono con la filosofia, lo dicevo oggi ai direttori generali dell'ULSS, che è come quando si fa la valigia per un viaggio. Cos'è che si fa? A prescindere dalle previsioni meteo di quel posto, comunque ci si premura di avere l'abbigliamento per la pioggia, il golfino per il freddo, perché se farà freddo, qualcosa altro perché voglio evitare che se è troppo caldo devo avere... Ecco, noi stiamo preparando la valigia. Non è necessario poi utilizzare tutto quello che abbiamo in valigia, perché se non pioverà mai non tireremo mai fuori l'impermeabile che abbiamo messo in valigia, però dobbiamo averlo. Allora la valigia oggi ci dice che identifichiamo dei centri Covid, cioè dei centri coronavirus in ogni provincia, e sono degli ospedali che diventeranno all'occorrenza totalmente dedicati ai cittadini malati di coronavirus, e sono gli ospedali che avete nella lista, che evito di citarvi, ma posso anche citarvi, e sono un'ala dell'ospedale di Belluno, l'ospedale di Vittorio Veneto e l'ospedale San Camillo per Treviso, l'ospedale di Dolo e l'ospedale Villa Salus di Venezia, quindi Serenissima, l'ospedale di Jesolo per il Veneto orientale, l'ospedale di Trecenta per la Polesana, l'ospedale di Schiavonia per la zona del Padovano, l'ospedale di Sant'Orso per la zona berica e pedemontana, e poi l'ospedale di Borgoroma e di Villafranca. Ovvio è che non è un interruttore on-off, però nel frattempo noi ci stiamo attrezzando. Questi ospedali ci permetteranno di avere 1300 posti letto di terapia di malattie infettive, 212 di pneumologia e semi-intensiva e 206 nuovi posti letto di terapia intensiva. Vi diamo poi un quadro generale di come verranno distribuiti tutti i posti letto, e sono tanti, ne posso avere uno? E sono tanti perché nel piano che abbiamo fatto vi dico solo che abbiamo oltre 800 terapie intensive, abbiamo... No, ma ce l'ho qua. Abbiamo 800... Ah sì, grazie, sì, ho questo, grazie. Abbiamo esattamente 825 posti di terapia intensiva, 383 di terapia semi-intensiva e 1777 posti di terapia di infettive, per un totale di quasi 3.000 posti aggiuntivi, di 3.000 posti, scusate, in totale. In più ricordo che abbiamo rimesso in moto le strutture degli ex ospedali con non poca fatica, con altri 740 posti. Insomma, noi ci stiamo preparando al brutto tempo, lo facciamo come al solito da veneti, lo facciamo con prudenza, lo facciamo con visione, perché i veneti sono sempre abituati ad avere, come si dice, avere fieno in cascina, no? Come si dice, avere sempre la tranquillità di avere, e non a caso siamo un popolo di risparmiatori, di avere la tranquillità, di avere certezza del futuro. Lo facciamo con molto senso anche di responsabilità, ci rendiamo conto di aver ridotto, aver dato come indicazione di ridurre le attività ospedaliere, garantiamo, voglio ricordare, l'attività chirurgica per gli oncologici, per tutti i malati gravi. Ovviamente ricordo che si va a garantire tutta l'attività materno-infantile, quindi tutto quello che riguarda il materno-infantile, le attività vaccinali, tutte le visite urgenti e quindi le categorie U e B, e poi tutto quello che sono, insomma, secondo il buon senso, le urgenze che vanno affrontate. Però dobbiamo prepararci al fatto che se il modello continua a dirci che non sono ancora sufficienti le misure adottate, bisogna prepararci al fatto che dovremo avere una rete di ospedali che dovremo pian piano riempire con malati gravi di coronavirus. Quindi sto parlando di malattie infettive, sto parlando di ovviamente terapie semi-intensive e sto parlando di terapie intensive.
È un piano coronavirus, è il piano di emergenza del coronavirus. Guardate, lo abbiamo valutato per 4 giorni, a parte il fatto che questo è un piano che si è costruito giorno dopo giorno con l'inizio dell'emergenza, ma in questi ultimi 4 giorni l'abbiamo valutato, lo abbiamo calibrato in maniera tale da poter garantire anche l'ordinaria amministrazione, per quanto possibile ovviamente l'ordinaria amministrazione. Qualcuno si chiederà, ma perché non avete scelto i capannoni o quant'altro? Sono l'estrema ratio. Per ora noi abbiamo deciso di curare i nostri cittadini all'interno degli ospedali. È ovvio che se il maltempo dovesse trasformarsi in un uragano, in una tragedia meteorologica, allora significa che non basteranno più gli ospedali, non ci saranno più letti, ma noi per arrivare a questo livello vuol dire che avremmo perso la collaborazione dei cittadini. C'è un medico che ha fatto diffuso un video che dice: voglio spiegare in maniera molto sintetica ai cittadini cosa significhi stare a casa. Se non stai a casa corri il rischio di ammalarti e corri il rischio anche di morire. Queste frasi io non le avrei mai volute dire, ma è bene ricordare ai cittadini che con questo virus, per come si sta comportando, per come dimostra anche di sapersi mutare da un istante all'altro e dalle informazioni che abbiamo, ci vuole molta prudenza. Quindi invito i cittadini a restare a casa. Se avete domande, prego. Prego. Ecco, per quanto riguarda questo piano ospedaliero d'emergenza, c'è un punto che non mi è chiaro. Riusciamo a garantire 825 terapie intensive operative? Sì. Considerate, grazie per la domanda Filippo. Perché mi sembra che ci fosse un problema di macchinari. Noi abbiamo prudentemente acquistato, diciamo, in tempi non di guerra già i primi ordini di macchinari, ovviamente in tempi di pace, diciamo. Durante l'emergenza abbiamo cercato e continuato ad acquistare con i limiti dell'emergenza del mondo intero. Anche qui lo vorrei dire per dare anche una spiegazione al tema delle mascherine. Anche questo è bene spiegarlo. Il tema delle mascherine. In questo momento a livello planetario le mascherine letteralmente vengono rubate da una comunità all'altra, rubate fra virgolette, nel senso che sullo stesso lotto arrivano più comunità e ormai si va solo a rialzo, dopo un certo punto ti devi fermare perché non è più neanche sostenibile l'operazione, ammesso e non concesso che arrivino. Vi ricordo che ci sono colleghi governatori che hanno visto arrivare gli scatoloni vuoti, hanno pagato degli scatoloni vuoti. E adesso sembra che nelle ultime ore ci sia più movimento a livello di offerenti, però stiamo parlando di grandi quantità e quindi faccio un appello al governo, stiamo parlando di grandi quantità, stiamo parlando di tonnellate di materiale che dicono di avere in giro per il mondo, ma tutti chiedono il pagamento anticipato. Allora, se noi enti pubblici veniamo messi nelle condizioni, e spero che il governo riesca a trovare una soluzione, di inserire in questo decreto la possibilità di avere la misura della lettera di credito, noi possiamo garantire al cinese di turno, piuttosto che al turco di turno o al brasiliano di turno, che ha certezza di avere i suoi soldi e che ci spedisca la merce. Ma è altrettanto vero che è difficile pagare merci per 6, 7, 8 milioni, queste sono le cifre, e star lì a pregare che ti arrivino gli scatoloni pieni e non vuoti. Perché poi gli interlocutori che hai dall'altra parte del mondo spesso sono numeri di telefono, cioè non è che abbiamo siti internet che ci vanno a validare, perché il 90% dei casi sono mediatori, broker, sono commercianti che comunque fanno da intermediari con le aziende che producono. Questa disponibilità di grafica veneta viene presa in Guarda, abbiamo costruito assieme il percorso, anche lì speriamo che nel decreto venga inserita una norma che ci dia modo di interpretare meglio la partita degli elementi di protezione individuale. Questo ci permetterebbe di dare un bel segnale ai veneti, perché noi siamo pronti per un'altra operazione a favore dei veneti, però capite che se non ci autorizzano abbiamo anche questa difficoltà. Io ho un'ultima cosa. Prego. Poi mi taccio. Ieri c'era sembrato di cogliere un cautissimo segnale, non dico positivo, ma insomma, tu avevi detto forse per intravedere un po' di luce flebile nel tunnel. Ma guardate, io sono uno positivo, nel senso che dico sempre che dopo la pioggia viene il sereno, finirà anche sta vicenda, bisogna uscirne con le ossa rotte poco.
E ossa rotte per noi significa che abbiamo già 63 persone che hanno perso la vita e a me non sembra che siano poco rotte. Allora, io ieri ho detto una cosa, fra 4 o 5 giorni vi dirò se ha funzionato o no la misura restrittiva e se saremmo stati bravi. I veneti stanno facendo un sacrificio immane, in particolar modo mi rivolgo ai ragazzi che stanno a casa, perché so cosa significhi stare a casa avendo 16, 17 anni, 18 anni, 20 anni. È un grande sacrificio, anche se qualcuno viene da sorridere, perché uno a quell'età pensa di andare a divertirsi ed è naturale e giusto che sia così, per cui veramente chiedo a tutti di restare a casa. Confermato il discorso dell'attesa del picco tra 24 e 28 marzo. Guardate, potrebbe arrivare anche prima se il sistema non funziona, per cui veramente stiamo a casa. Perché l'alternativa al contenimento è il coprifuoco, lo potete scrivere che ve l'ho detto io, l'alternativa a questo al contenimento, se non ci sarà, è il coprifuoco. Faccio un appello, me lo segnalano molti commercianti, faccio appello al buon cuore dei veneti. Ci sono dei veneti che siccome non sanno che scusa avere per uscire, vanno 5 volte, 6 volte al supermercato, intasando i supermercati e rischiando anche di contagiarsi o di contagiare qualcuno. Quindi cercate di fare la spesa una volta al giorno. Siccome ci sono già 3 negozianti che ce l'hanno segnalato da 3 parti diverse del Veneto, evitiamo di andare con l'alibi del cartone di latte per andare a fare la passeggiata fino al supermercato o farsi il giro in macchina. Bisogna andarci una volta al giorno. Se ci si dimentica di quello che si doveva comprare, si torna il giorno dopo. Prego. Ma noi abbiamo, sulle mascherine, noi abbiamo, se non ricordo male, 2,5 milioni di mascherine ordinate in arrivo, con tutto quello che c'è di mezzo, nel senso che ne sono arrivate, ne arrivano costantemente, non tante, ma ne arrivano, ce ne vorrebbero molte di più. Ricordo che il mondo della sanità, se cambiasse le mascherine una volta al giorno, quindi 2 mascherine a testa al giorno, sono già minimo 100.000 mascherine al giorno per dare una dimensione dei fabbisogni della sanità del Veneto. Ma vuol dire andare via proprio tirati col freno a mano? Cioè, immagino che un sanitario avrebbe la necessità, ed è corretta, di cambiarle anche 10 volte al giorno le mascherine. E quindi che i nostri sanitari siano da ringraziare e facciano un atto eroico è indubbio questo. Dall'altro non posso accettare che si faccia passare l'idea, qualcuno tenti di far passare l'idea che le mascherine non ci sono perché la regione non le ha comprate. Le mascherine non ci sono. Prova ne sia che non c'è un negozio, un rivenditore che riesce a darvi un qualsiasi tipo di mascherina, ma non solo in Veneto, in tutte le regioni, in Europa e dappertutto c'è una deficienza di questo prodotto. Quanto al picco, guardate, noi abbiamo la necessità di dirvi che alla volta di una decina di giorni, se il trend sarà questo, si rischia forse anche prima di andare in crash, cioè di occupare i posti base di terapia intensiva, che sono 494 sugli 825. Però nel frattempo noi stiamo allestendo gli altri, siamo in grossa difficoltà perché le terapie intensive sono la vera sfida assieme alle malattie infettive. Per cui abbiamo necessità di ampliare ovviamente con gli ospedali che vi ho citato prima questi centri per fare in modo che in maniera reticolare tutto il territorio sia servito. Noi ragioniamo con l'idea che il paziente di Belluno non lo possiamo portare a Padova, dobbiamo curarlo bene a Belluno e sottolineo bene come si dovesse curare a Padova. Prego. È una vergogna, se è così è una vergogna. Peraltro, guardate, io sto anche pensando di proporre, ve lo annuncio, anche un inasprimento di alcune attività, tipo quella dei parchi, dei campetti giochi o quant'altro, perché è pur vero che i ragazzi c'è spensieratezza, è nel DNA ed è bene che sia così, ma immagino che tutti i ragazzi che vedo abbiano anche dei genitori a casa. E vedi se tuo figlio esce vestito per andare a giocare a calcio piuttosto che a pallacanestro. Penso che questo sia un tema che dovremmo affrontare e quindi andremo a inasprire, non escludo di fare anche un'ordinanza su questo. Ecco, sopra un'altra questione, sono anche parecchi gli operatori che lavorano all'interno delle case di riposo che dicono che non hanno... Stiamo provvedendo a quello e non solo, considerate che le mascherine
Cioè, se io vi dicessi quante telefonate ho fatto da ieri sera a stamattina alle 5, alle 6, potrei portarvi, anzi alcuni sono anche veneti quelli che ho chiamato, per dirvi che stiamo addirittura pensando, se ce la facessimo, di mettere in piedi un sistema di produzione tutto nostro, di mascherine vere, non quelle. Quindi, cioè, per capirci, se avessimo saputo, guardate, qua sono tutti che sanno tutto. Io dico solo una roba, che io ho sentito come voi una montagna di esperti parlare, e non ditemi di no. Li avete sentiti gli esperti? Avete mai sentito dire che questa emergenza ha bisogno di due robe, mascherine e respiratori meccanici? Ditemi se l'avete sentito uno. Se venissero da voi qualsiasi cittadino del mondo vi dicesse, voi che siete stati in mezzo alla tragedia del coronavirus, che idea vi siete fatti? Sapete cosa dite? Mascherine e respiratori meccanici. Allora mi chiedo, gli esperti dove sono stati fino adesso? A noi servono mascherine e respiratori meccanici. Ma guardate, noi stiamo continuando, allora ce ne sono arrivati 90 più 12 dalla protezione civile, che abbiamo ovviamente negoziato per avere, ne aspettiamo un altro centinaio, altri li abbiamo comprati una sessantina, 90, una sessantina li abbiamo comprati prima sapendo che arrivava il brutto tempo, noi ci siamo attrezzati, carte alla mano, che non passi l'idea, cioè noi ci siamo mossi quando abbiamo visto che è stato dichiarato lo stato d'emergenza in Italia, ed era ancora 2 mesi fa ormai, a gennaio. Ovvio è che il mercato l'abbiamo trovato subito asfittico. Perché se qualcuno ci avesse detto a novembre, quando è scoppiata la tragedia di Wuhan, invece di raccontarci la storia dell'influenza, ci avesse detto guardate che qui ci vuole ossigeno e respiratori meccanici, magari ci saremmo attrezzati anche in maniera diversa, no? Cioè, questa è una nuova storia. Quando mai avete sentito dire che un paziente di questi in terapia intensiva aspira e ha necessità di 40 volte l'ossigeno di un paziente normale in terapia intensiva? Quante volte avete sentito dire in TV che questi pazienti che aspirano tanto ossigeno fanno congelare gli impianti di distribuzione dell'ossigeno negli ospedali perché passa troppo gas? E io mi domando dove hanno visto queste tragedie, sti scienziati. Comunque andiamo avanti, siccome noi veneti siamo abituati a guardare avanti, adesso diamo la parola a Zennaro, prego. Guarda, io ti posso dire che abbiamo già dimesso 127 persone. No, in generale. Nello specifico posso garantire che ne abbiamo, come si è svezzato, si dice. Sì, nel senso che tolto il tubo e riportati alla respirazione naturale. Insomma, purtroppo ci sono notizie negative dei decessi, ma ce ne sono anche di positive di chi esce dalle terapie intensive. Vi faremo un calcolo, guardate, onestamente ve lo dico e dovete capire, i numeri significano persone coi camici che mollano un attimo la siringa e segnano, digitano, anche noi ci limitiamo a un certo punto, perché onestamente non possiamo chiedere in continuazione, se no diventano dei burocrati. E quindi pian piano ve lo faremo avere, faremo un bilancio entrate e uscite dalle terapie intensive, riusciamo a ricostruirlo anche post se vogliamo questo. Dall'altro fatemi ringraziare tutti i dipendenti che stanno facendo uno sforzo immane, e questi sono gli eroi che abbiamo, e forse qualcuno si pentirà di aver sempre detto che la sanità del Veneto non funziona. Questo è tutto servizio pubblico, è tutto servizio pubblico. Nelle nostre terapie intensive solo il 5%, e ringrazio i privati per essere far squadra, ma solo il 5% delle nostre terapie intensive è in mano ai privati. Cioè noi governiamo la nave e abbiamo una scialuppa che non è nostra, ma è nella nave. Chiaro, no? Abbiamo la nave e abbiamo una scialuppa che non è nostra, ma è nella nave. Altro? Io avrei le domande dei giornali. No, ci sono ancora 2 domande. Scusate, ma non vi vedo da... No, proprio solo un dettaglio. All'inizio c'è dato la lista degli ospedali. Vi diamo tutto cartaceo. Sì, no, ma era per capire. Parliamo di un piano d'emergenza, di una trasformazione di un'ala di questo ospedale. No, tutti. Ovviamente sarà un piano di emergenza precauzionale, non è un on-off, non è che andate a casa e dite ai veneti domani mattina che se dies ospedali che non c'entra più niente con il servizio sanitario normale, però noi dobbiamo metterli in moto e sapere che appena noi lavoriamo col modello matematico, appena il modello ci dice
abbiamo già le autorizzazioni date a tutti i direttori generali che dismettono e entrano i pazienti. L'unico che stiamo caricando è Schiavonia per un fatto concreto, perché Padova è il punto di riferimento del coronavirus e sforna in continuazione pazienti che dobbiamo allocare. Ne abbiamo portati 3 a piove di sacco ieri. E noi invece vorremmo dare altissima qualità di cura in un centro unico, e quindi Schiavonia è inevitabile. Vi ricordate che la sera dei 2 contagiati, il 22 febbraio, io ho detto chiudiamo Schiavonia e qualcuno mi ha dato del pazzo? Ecco, adesso ci siamo arrivati. Sì. Qualità delle cure, professionisti, intensivisti, tutto. Sì. E speriamo che resti sulla carta, ma ad esempio i malati ricoverati all'azienda ospedaliera di Padova o di Verona, insieme a tutti gli altri, verrebbero concentrati in questo ospedale. Sì, in questi ospedali, ognuno ha il suo nel suo territorio. Padova vanno a Schiavonia. E quindi quello che esce da Padova, dall'intensiva di Padova, va a finire la cura a Schiavonia e poi fuori. Ovviamente Schiavonia varrà anche da parte di intensivo. Sì, totali, bene. Domani vi diamo informazioni, oggi parliamo di questo che è una delle scelte più importanti di questa vicenda, verrà ricordata come la scelta del piano d'emergenza del coronavirus. Questo è il piano Marshall. Poi sì, ma è bene che poi vediate, scusate, questo io vi consiglio di guardarlo con attenzione quando tornate in ufficio, in redazione, insomma dove andate. Qua avete il piano totale del Veneto, io vi ho citato i 10 dedicati, ma qui avete anche contezza di tutti i numeri. È molto comprensibile il tabellone, vedrete che lo capite velocemente. Prego. Prego. C'è TG2. Prego. Sono 494 i posti che saranno dedicati alla terapia intensiva da Covid-19, giusto? E attualmente sono pieni 121 posti. No. Guardi, il totale dei posti dedicati a terapia intensiva sono 825. Terapia intensiva. No, terapia intensiva in tutto il Veneto. Di base noi abbiamo già nostri, da sempre, 494 posti. A 8,25 che abbiamo allestito e stiamo allestendo. Quello che vorrei capire sono tutti per malattie infettive o ci sono dentro anche... Ci sono attualmente nei quelli di base, nei 4,24, un 70% ancora di terapie ordinarie, ma avendo compresso l'attività chirurgica dedicata solo agli oncologici e ai gravi, si va ad alleggerire. Consideri che mi sembra aver capito che la Lombardia deve aver già chiuso l'attività chirurgica, perché il tavolo operatorio ti collega al letto di terapia intensiva. No, volevo solo capire questo. I posti per i malati Covid-19 disponibili oggi, quanti sono? Noi oggi abbiamo 129 persone in terapia intensiva nei 494. Nei 494 non glielo so dire, abbiamo ancora dei posti e stiamo costruendo altri posti. Sì, ma la chiedeva rispetto a quelli presenti oggi. Abbiamo margine di lavoro, ma che fra qualche giorno rischia di non essere più neanche un margine. Scusate ragazzi, ma per rispetto anche ai colleghi della carta stampata bisognerà che io... Vabbè, facciamo domande. Allora, una domanda complessiva che danno tutti, hai già risposto: quando partiranno i tamponi off-road sulla strada? Domani diamo informazioni del piano. Perfetto. È vero, come dice la NAU, chiede la collega Lanzani del Gazzettino, che la Regione non garantisce la sicurezza dei medici? La Regione garantisce la sicurezza dei medici, compatibilmente ovviamente con le attrezzature che riesce a trovare. I dispositivi purtroppo non è la colpa della Regione. Io invece ringrazio i medici che fanno questa attività professionale e etica eroica, anche in assenza a volte
della possibilità di potersi cambiare una mascherina, ma non è che la Regione non garantisce perché siamo dei lazzaroni. ANAO deve capire che la Regione vorrebbe non garantire una mascherina, ma 50 mascherine a testa, che non passi l'idea che noi non diamo le mascherine perché siamo dei lazzaroni, perché durante un'emergenza l'unica roba che non serve sono quelli che fanno polemica. Lei Presidente ha paura, chiede sempre la Lanzani? Io ho solo una paura, che è quella di vedere alzarsi il numero dei decessi, perché questa purtroppo emergenza ci porta a una contabilità che è quella dei morti, e siccome io sono qua per garantire, noi siamo qui tutti per garantire la salute dei veneti, finché ci siamo noi faremo di tutto per difendere la salute dei veneti, anche adottare misure che spesso ci hanno contestato e oggi vengono invocate, vedo. Nel centro Covid solo coronavirus o saranno... L'ho già detto questo, l'ho già detto. L'abbiamo già detto. La collega Nicolussi Moro del Corriere del Veneto, ho Covid Hospital ovviamente interamente dedicati, non solo un'ala. Certo. Le aree dedicate come le isolate dal resto dei reparti? Le aree dedicate a cosa? Al Covid, come le isolate? No, i Covid sono ospedali Covid, non c'è nessun problema. No, ci sarà semplicemente tipo Belluno che ha un'ala piuttosto che Borgo Roma che ha un'ala che verrà assolutamente dedicata, come accade adesso con le normali malattie infettive, cioè stiamo parlando comunque di una malattia infettiva. La collega Giacomuzzo del giornale di Vicenza dice: a che punto siete con le mascherine made in Veneto? Ma noi siamo a un punto ottimale che potremmo anche già annunciare che ci sarebbe anche la possibilità di avere anche già magazzino. Il problema è uno solo, che stiamo aspettando un'autorizzazione dall'Istituto Superiore della Sanità, che giustamente è chiamato a rispettare delle leggi che ci sono. Oggi spero che nel decreto che si approverà oggi pomeriggio alle 3 ci sia finalmente sta norma che noi abbiamo molto caldeggiato, assieme alla norma che caldeggiamo sulla lettera di credito, in maniera tale che si possa pagare senza restare truffati, e dopo trovarci fra 5 anni la Corte dei Conti che ci fa la lezione di come bisognava comprare le mascherine, e quindi avanti. Tamponi per il personale sanitario è previsto? Assolutamente sì, domani daremo anche spiega di tutto questo. Perfetto, mi pare che abbiamo chiuso. Grazie. Quanti volontari pensate di mandare in giro per fare i tamponi per strada? Lo spiegheremo. Sì. Grazie. Io capisco che c'è la foga di avere informazioni, ma ai veneti interessa capire se mi ammalo cosa succede. Primo, devi non ammalarti stando a casa e quindi evitiamo il contagio. Se ti ammali c'è una macchina che lavora e farà di tutto per salvarti la vita e per riportarti dritto come eri prima. È arrivata l'ultima domanda, Potigliano Antonella Prigioni chiede: quale tasso stanno avendo gli ospedali privati nell'emergenza? Ma l'ho detto prima. Sì, prego. Per quanto riguarda le mascherine, qualora arrivasse questo ok dalla Commissione Veneta, in che modo possono essere distribuite con che priorità? Perché i cittadini hanno l'ansia, cioè Scusate, nella modalità del buon senso, che tutti quelli che possono darci una mano a distribuire le distribuiscono. quindi non so, un tot a famiglia in base ai componenti, eccetera. Un tot che nei supermercati in giro, cioè vi voglio ricordare che le cassette postali del Veneto sono circa 2,5 milioni. Fate un po' voi, cioè avere 2,5 milioni di braccia che vanno a portare si troveranno in giro, cioè cercheremo di fare in modo che tramite la protezione civile, le Proloco, voi che magari ne portate un pacchettino, ecco, ovviamente bisogna stamparle, perché se tutti all'inizio ne vogliono 100, vuol dire che 5 milioni per 100 fa 500 milioni, che vuol dire che forse fra 3 anni siamo qua a distribuire, per 3 anni siamo qui ancora ad aspettare le mascherine. Bisogna avere anche, come si può dire, un po' poca bulimia quando ci saranno le mascherine. Vi annuncio anche che io ho chiesto un pacchettino da 20, però bisogna prima farle, ragazzi, non create aspettative nei veneti. Per noi ci siamo adoperati con l'industriale a fare un ragionamento, però prima ci vuole l'autorizzazione, se no poi illudiamo le persone, e a me non piace fare sta roba. È vero che comunque il Ministero della Salute avrebbe già dato la sua autorizzazione per quanto riguarda L'Istituto Superiore della Sanità, non il Ministero della Salute, ho parlato io stanotte col Presidente Brusaferro, ci ha detto che c'è una disponibilità a ragionare in base alle norme oggi presenti, ma anche loro sono chiamati ad applicare leggi,
E in periodo di pace va bene tutto, ma in periodo di guerra bisogna fare leggi semplici e che ci rendano operativo. Guardate, c'è un fermento imprenditoriale dalle nostre parti e tutti sono in grado di produrre qualcosa. Lasciamoli produrre e dopodiché arriveranno le protezioni anche ai cittadini. Vi ringrazio, buongiorno.